I giovani dell'Acragas contro quelli della Cavese. Una partitella amichevole che i biancoazzurri hanno superato alla grande con ben 7 reti, delle quali 4 segnate da Gomez. Una bella cosa in vista della partita, la 16ª di campionato, con la Casertana allo stadio Alberto Pinto, in programma sabato alle 14:30. Il test di ieri è servito al mister Lello di Napoli per scegliere la squadra che dovrà affrontare la Casertana. Abbastanza soddisfacenti sono apparse le condizioni di ciascun giocatore, per cui potrebbe essere scelta proprio la stessa formazione che ha giocato ieri. Nella rosa mancherà però Pezzella, squalificato, e a quanto pare anche Pasquale Pane. La decisione di sostituire il portiere sarebbe scaturita dalla prova del giovane Addario, ieri in porta per l'amichevole. Da Agrigento è partito alla volta di Caserta Incurvaia, il terzo portiere accragantino. Come avevamo anticipato ieri, sul fronte societario vi sono delle confortanti novità che riguardano l'ingresso di nuovi imprenditori. Tra tutti circola con insistenza il nome dell'imprenditore del Nord Italia Tozzi, ma non è detto che altri si facciano avanti nelle prossime settimane. L'importante è che per l'Acragas si lavori per la salvezza e per garantire un futuro meno incerto.